ambito artistico e invitiamo il dottore artista Gianni Termigliello a declamare i suoi versi. Benvenuto. Buongiorno a tutti. Quando la professoressa Ferraro mi ha invitato gentilmente a scrivere qualche cosa sul sole in modo particolare, ho pensato a questa stella madre del sistema spaziale e ho pensato che poteva nascere qualcosa di bello se ci avessi abbinato, considerando la nostra terra il mare, quindi il sole e il mare, materie che sono state trattate nei secoli da tanti popoli come gli egizi, che consideravano il sole una divinità, e gli stessi messicani, che invece consideravano il sole come qualcosa di importante. Infatti, nel tempio di Cuculcán in Messico, il sole era necessario per tracciare le orme che servivano per gli equinozi. Quindi, in linea massima, qualcosa che oggi sfruttiamo quando cerchiamo con il sole di creare, per esempio, il fotovoltaico, speriamo. Quindi, è nata questa lirica, che ovviamente, considerando la dottoressa Cozzani, ovviamente gliela dedico, con la speranza che la possa portare in Finlandia e che sia sinonimo di pace, tranquillità e benessere. Il silenzio dell'acqua, senza fretta, come sempre, ogni emozione ritorna verso il mare, come è giusto che sia. Sostare in quel silenzio di acque parlanti, forse è un cerchio d'amore, crea un batticuore quando quel calore mattutino di flussi magnetici diventa energia che sfuma pensieri nelle mani di chi ha un cuore fermo, forse a ieri. Ma ecco che brancola quel sole nel rispetto di un fascio di luci creative che aspetta di rincorrere i germogli nascenti di una terra assetata. Sembra come uno scultore che plasma i suoi desideri su quella materia indecisa per prendere il suo volo. Giorni d'ottobre, a carpire il rumore di quell'acqua che arriva e sembra dire: lasciami per un po' il tuo valore. Insieme siamo un pentagramma di versi che creano la musica del creato. Ma lui bacia l'arsura del suo tempo, mentre zampilli di rivoli scivolano via nel cuore della terra ora calda. Danza così il ritmo dei tepori delle stagioni, libere di vestirsi di nuovi sapori. Il vento di Kiev si affretta a baciare orme di grano in caduta libera. Semi di lacrime penetrano quella terra contaminata, ma l'immensità di quel sole dona la sua forza affinché ci sia sempre il desiderio di scivolarci dentro, e tutto diventa speranza di fiato dorato, così da poter rinascere tra le dita di una nuova vita. Grazie. Grazie.